Ma ti levi? Ma amore! E allora compriamoci il camion così abbiamo spazio! Non ci bastano 7 metri e 15 di camp! E amore! E allora cosa facciamo? Dobbiamo muoversi con calma! Dammi una mano! Dammi una mano che mi taglio le vene! Ah era la metta! Amore! Come faccio adesso con una mano? Ti tengo così! Dai smettila! Amore! C'ho la camera in mano! Era un momento goliardico! Scusi! Bene me ne vado! Vai vai! Vita in camper! Gli spazi sono stretti! Non ti affare un dia!